Spettacolo sull'Auberhorn per il Super G maschile di Wengen 2022 ed arriva l'ennesimo trionfo per il mattatore di questa stagione di Coppa del Mondo. Stiamo parlando chiaramente del giovane svizzero Marco Odermatt, sempre più leader della classifica di Coppa del Mondo, quasi doppiando i rivali, insomma veramente una stagione strepitosa per Marco Odermatt che conquista la sua seconda vittoria consecutiva sulle nevi di casa e quest'oggi lo fa su una pista veramente leggendaria perché stiamo parlando di Wengen, una delle tre gare iconiche per quanto riguarda la discesa libera assieme a Bormio e Kitzbühel. In questo caso si trattava di Super G, per cui mancava un po' quell'aura di misticità, però la pista è sempre quella, la Kernes era sempre presente e insomma è una vittoria veramente veramente di peso, ancora di più se una vittoria conquistata sulle nevi di casa. Un Marco Odermatt che nella prima parte, quella che diciamo è più da discesa libera perché è impossibile tracciare delle linee diciamo più angolate tra la stradina e la Kernes, appunto delle linee sostanzialmente obbligatorie, non fa benissimo, è in nona posizione se non sbaglio in quel settore, ma poi una gara in costante recupero, in costante crescendo e poi nel finale è veramente strepitoso perché fino a quel momento in testa c'era Dominic Paris e gli va davanti di 98 centesimi, praticamente di un secondo, per cui veramente inizia a spaccare la gara completamente in due. Ma ancora devono arrivare alcune discese interessanti, dapprima quella di Matthias Mayer, che fa una gara fantastica, molto costante, perché va a perdere nella prima parte, più che nella prima parte nei curvoni nel secondo settore, ma poi negli ultimi due settori fa praticamente una gara in linea con Marco Odermatt e si va a piazzare attualmente, al momento, in seconda posizione. Poi arriva il turno di Romed Baumann che fa una grandissima discesa, chiude a solamente 3 centesimi da Mayer, peccato per un errore nel finale che gli è costato molto probabilmente il podio. Per lui che in questa stagione ha faticato tantissimo, una gara fantastica, la migliore della stagione per il tedesco, che è in crescita come sempre in vista dei grandi appuntamenti, adesso che manca meno di un mese alle Olimpiadi di Pechino. Ma deve arrivare ancora un altro dei grandissimi favoriti, stiamo parlando chiaramente di Alexander Omut-Kilde, leader della classifica del mondo di Super G, ha vinto 3 gare su 4, in una è uscito ma stava anche andando a vincere anche quella, e fa una gara opposta perché nella prima parte guadagna 43 centesimi su Odermatt, una Kernes e una stradina veramente di un altro livello, strepitose per Alexander Kilde. Poi va a perdere gradualmente, soprattutto nell'ultimo settore, nel finale, e si va a piazzare in seconda posizione alle spalle per 23 centesimi di Marco Odermatt. Poi arrivano due piazzamenti con pettorali alti, diciamo pettorali oltre il 20, con Crawford, pettorale 22, fortissimo soprattutto nel tratto dei curvoni, è stato veramente strepitoso il canadese, chiude quinto a 77 centesimi, così come Ferstel che chiude sesto a 86 centesimi. Entrambi si vanno a piazzare davanti alla coppia italiana con Dominic Paris che fa una discreta settima posizione a 98 centesimi, un buon piazzamento in vista poi delle prove appunto di domani e dopodomani, dove andrà a caccia della sua prima vittoria a Wengen dopo aver vinto di tutto tra Bormio e Kitzbühel. Gli manca solamente questo, diciamo, delle piste iconiche e sicuramente domani e dopodomani tenterà l'assalto alla vittoria. Ma fa una grande prova anche Christoph Innerhofer perché chiude solamente a un centesimo di distacco da Dominic Paris, ottava posizione a 99 centesimi da Marco Odermatt, facendo un ultimo settore alla pari con lo svizzero. Miglior tempo nell'ultimo settore assieme a Odermatt per Christoph Innerhofer. Veramente una grande prova per lui, vedremo anche lui cosa riuscirà a fare nelle prove di discesa e poi diciamo qualificazione a Pechino che se era in dubbio diciamo quest'oggi fuga ogni minimo dubbio. Nona posizione per un Vincent Kriechmayr che ha dovuto saltare le prove di discesa libera a causa di una positività al Covid che poi non è stata riscontrata nel tampone molecolare, per cui è riuscito comunque a prendere parte quest'oggi alla gara
senza però aver mai visto sostanzialmente la pista. È arrivato stamattina a Wengen e quindi comunque una discreta nona posizione per lui. Decima posizione per il connazionale, il giovane connazionale Dunkelmaier, con fino alla 16ª posizione un filotto di austriaci e svizzeri, tutti racchiusi in 2 decimi, con la lotta soprattutto tra gli austriaci per conquistare un pass per Pechino, e non sarà assolutamente facile. Per quanto riguarda gli italiani, nelle altre, dopo che sono scesi i primi 40, a parte Paris e Innerhofer settimo e ottavo, abbiamo 20° posto per Bosca, una buona prestazione per lui, un'ottima prestazione oserei dire. 29esima posizione per Franzoni, speriamo riesca ad arrivare a punti, sarebbe importante per il giovane italiano classe 2001, ricordiamolo. E 32esima posizione invece per un deludente Mattia Casse, che per tantissime gare è stato il migliore italiano in Super G, con diversi piazzamenti anche in top 10 in questa stagione. Quest'oggi veramente molto molto male Mattia Casse, chiude addirittura fuori dalle prime 30 posizioni. E dunque si conclude questa gara appunto di Super G con la vittoria di Marco Odermatt, che sta facendo veramente un filotto incredibile, vittorie ovunque in gigante in Super G, podio anche in discesa, chissà che non arrivi nelle gare di domani e di dopodomani oppure più avanti una vittoria anche in discesa libera. Veramente un corridore, uno sciatore completo, uno sciatore incredibile, uno sciatore che sta dominando questa Coppa del Mondo, molto probabilmente la porterà a casa e sicuramente sarà anche tra i protagonisti alle Olimpiadi di Pechino 2022. Comunque ragazzi, direi che per questo video è tutto, mi invito a lasciare un commento, mi piace iscriversi, se non ci sono la nostra pagina e noi ci vediamo a un prossimo video.